una donna su 3 subisca una violenza. Più di un terzo accade tra le mura domestiche. E 1 miliardo di bambini nel mondo viene maltrattato, violentato, abbandonato. Ma è solo una stima. Potrebbero essere molti di più. La violenza sa colpire anche nel silenzio e moltiplica le sue ferite. Riconoscerla, studiarla, intercettarla è la sfida di tutti. Ci abbiamo provato nei pronto soccorso, dove abbiamo formato tanti operatori per identificarla. Nei laboratori, dove abbiamo studiato le tracce che lascia nel nostro DNA. E con gli operatori di tutti i nostri telefoni verdi, oggi stiamo creando una rete per captare i segnali nascosti in un disagio. La salute, il benessere, la sicurezza di tutti nascono laddove la violenza muore. Ogni atto di violenza è una ferita al mondo intero. Girls on the move can face a lot of difficulties and challenges. They can be sexually assaulted and they can be forbidden to go to school. They can also be abused physically and emotionally. I think I'm a strong woman. I am independent, I am working, I am studying, I am the one who take care of myself and my family. No expression, hide my head, I wanna drown my sorrow. No Je demande de l'aide, je demande de l'aide, je demande de l'aide, je souffre, j'ai besoin de l'aide vraiment. Donc c'est tout ce que j'ai à parler pour le moment. Quand je suis arrivée ici, j'ai été arnaquée en quelque sorte, je peux dire. On m'a volé mon argent, ce que j'avais sur moi. Et donc, c'était un peu difficile pour moi. Je n'avais pas un endroit où dormir. Je dormais même par terre. C'est du fait que il y a en cours de route, il y a des hommes qui violent des femmes. Voilà. Et voilà, et si tu n'es pas fort, tu peux y rester sur la route. Il n'y a pas à manger, il faut que je parte travailler pour les gens, pour trouver de manger pour mes frères et sœurs et mon père. Donc ça m'a poussé de sortir. Donc je suis venue me croiser avec un ami qui m'a dit vraiment qu'il peut m'aider à me trouver du travail. C'est comme ça c'est passé et puis il m'a mis enceinte et puis il m'a abandonnée. Je suis partie à la forêt, donc j'ai resté là-bas en tant qu'une femme enceinte. J'ai resté là-bas jusqu'à j'ai accouché. Avant d'accouchement, j'avais même pas à manger, j'avais même pas des habits pour porter. Donc avec le feu sur le foie, j'étais une femme enceinte qui ne part pas à l'hôpital, qui ne prend pas les médicaments, qui n'a même pas à manger. Donc je partais, il n'y avait même pas à manger, je partais
vers les poubelles pour ramasser les manger pour que je mange. Parce que si je mange pas, l'enfant me tapait dans le ventre. Et puis le moment d'accouchement venir, j'ai accouché toute seule aussi de là-bas avec mes amis qui étaient dans la forêt. Que ça soit, comment on appelle ça même là, le viol, que ça soit le sexe, que ça soit un peu de tout, tu n'as pas l'argent, il faut te proposer le sexe. Tu es obligé de livrer. Tu veux ou tu ne veux pas, tu es obligé. Tu es obligé de passer par là. Il n'y a pas une femme qui va passer par la route qui va pas avoir ce genre de situation. Tu as subi des violences? Oui, je suis couchée en violence, je ne mangeais pas. Je ne sais pas où aller, je ne connais personne. Donc, quand il est sorti de la maison, j'ai pris mes affaires, j'ai fui. J'ai fui. Bon, je dormais dans la rue. I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. Find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And I feel the way that every child should. Sit and listen, sit and listen. Sono una figlia, una sorella, una madre, più semplicemente sono una donna. Sin da piccola nel mio paese mi hanno detto che avrei dovuto sposare un uomo, fare figli e dedicarmi alla vita domestica, senza la possibilità di poter scegliere della mia esistenza, ma sottomettendomi alla volontà altrui. Eppure ora sono in Italia e vedo donne che lavorano, che paiono essere a pari degli uomini, che sembrano tutte felici. Dico sembrano perché non sempre questo corrisponde alla realtà. A volte infatti capita anche qui di vedere donne sottomessa alla volontà degli uomini, donne impossibilitate a dire la propria, donne che subiscono quotidianamente soprusi e maltrattamenti. Com'è possibile tutto questo? Com'è possibile che si sentano ogni giorno storie di continua violenza sulle donne? Sono in Italia da 2018. Nel corso della mia permanenza ho imparato tante cose che prima non sapevo. Ad esempio che ci fossero diversi tipi di violenza come quella fisica, psicologica, verbale. Tutte trasformano il tuo essere e modificano quella che sei, la tua identità. Come ospiti di un progetto, sai, è di questa terra che mi hai adottata. Voglio anche io dire la mia in questa giornata così particolare. No alla violenza sulle donne. Stop violence, pas de violence. Stop a tutto questo.
Non siamo oggetti, non vogliono subire brutalità, vogliamo essere rispettate, ascoltate al di là dunque di ogni differenza. Coloro che a vincere sanno sempre l'amore e il rispetto reciproco. State molto attenti a far piangere una donna, perché Dio conta le sue lacrime. La donna è uscita dalla costola dell'uomo, non dai piedi perché dovesse essere calpestata, né dalla testa per essere superiore, ma dal fianco per essere uguale, un po' più in basso del braccio per essere protetta, dal lato del cuore per essere amata. No one you need. Hello, teacher, tell me what's my lesson. Look right through me, look right through me. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. Find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a